Ehi, il nemico, il nemico si è affogato, non ce la mette in tasmano, mi prego, venite scorti, venite, venite, sto scherzo, sto scherzo, sto scherzo. Sto affogando, sono io, sono io, aiuto, oh mamma come sto male, oh come sto meglio, aiuto, aiuto, aiuto. Scusate,agemando, credo, sono io, a mezzo, sono io, ambe, viene, no, haiuto, sembri, arrivi, alle. Do you two know each other?